Vai Calaio, forse ce la fai, non stare così, moda la porta da pastieri o papà, e tu rimani qua, non ci lasciare mai. Se segni tu, quanta allegria, sotto la curva facendo la murina, vai Calaio, facci questo gol, col tuo arco del Rai. Pogliacino sul secondo palo, Calaio, il Napoli in vantaggio, con Calaio, gol numero 17, questo poli in piedi, tutto il San Paolo a festeggiare un gol che può valere e ritorna in Serie B. Salta Calaio! 3-0 per il Napoli, l'undicesimo gol di Calaio, un gol bellissimo! Alla buona, cambia ancora per Calaio, tenta la conclusione di prima! 2-0 di Calaio, che gol! 2-0 per il Napoli, ha fatto 13 Calaio, 13 gol in campionato! L'ex recupera il pallone, dentro, Calaio! La Serie A si avvicina con Calaio! Napoli in vantaggio, 1-0 e segna sempre lui, Emanuele Calaio! Il mio sogno era giocare a Napoli, perché quando ero bambino vedevo la gente, il calore di questa città all'epoca di Maradona e quindi mi entusiasmava venire qua. La mia sfida personale era quella che dalla C1 portare il Napoli in Serie A. Un'altra parte è Amsic, Calaio! Si riprende il Napoli, Calaio! 1-0 primo gol in Serie A con la maglia del Napoli per il giocatore più atteso il cross di Boiacino dentro Calaio Calaio il Napoli passa al novantesimo con Calaio la doppietta di Emanuele Calaio la ripresa poi Calaio entra ricompensa la scelta di Sannino che gol quello di Emanuele Calaio rete del 2-0 Calaio certi amori non finiscono fanno dei giri immensi e poi ritornano amori indivisibili indissolubili inseparabili non finiscono non finiscono non finiscono non finiscono non finiscono non finiscono